Tanto c'ho Gianni che comunque mi gratifica, mi piace il mio Gianni come un'accompagno e mi piace sempre questo messo. C'era una oda nasola, orecchie, tutt'ossa, tutta bella e ucchia rocchia. Insembra a chi ste borde sgraziate le borche, rasse, rosse e spustamante. Ma come a chi ste borde sembra stata la quagli pataterne e agriata? A i porchi tutti i ozzi e tutti i vizi, e agli asma va d'osso, e per le spizzi. Pensando a che la sorte che tenevo ai ciucci per la rabbia cittadini qua. Ma come, a me la somma è la frustata che tenga rotto l'osso e lo gustate, e a chi ste canzareggio con la rasse che mangia e beve le ciocce e che sta spasso, e a pisciano e ci portano i bagotti, e a me che sto a me rasse non mi sgordo. Quando è che una mattina non si urna, fu messa a me salvare una fascina, una funa, una jammena, due cortelle, una gira, una gallana e una raggetta. I porchi mesi e lontano raffalavano, e agli asma stavolta scapazzavano, che solo una sambugna alla lontana portavano stonna a stonna della montana. Ma mentre tutto attorno è pace e quiete, e gli asi e la sambetta non si arrede, una strilla regge tutta la vallata, una strilla, per una botta la cortellata. Gima i due occhi stisi e sdallangati, e i porchi sui occhi è tutta insacurati. Una scarnacchiata forte è nata grida, e poi l'ultima si spira retanita. Se stella che la morta lenta lenta, lenta, una rammenda una lampata sarebenda, che prima spammegati, posa a piccia, si appota attorno ai porchi che si acciccia. Mi giunge, che la scena si è tutta, per acquistare la parola che ha perduto. Mi giura, ci l'ho animata a tutti, se gli rinasci, o gli essi sempre giunge.